Ehi! Prenditela con uno della tua stazza! Questa sì che è una tua battuta, fallo nero tigre! Combattimento con effetti speciali! Il bullman lo vedi? Nel culo lo rimedi? Esatto! Sto giocando sport! Oh, fantastico! Dei pedofili armati con le scarpe da infermiere! Posso avere una di quelle armi? No! Pazienza! Vado col mattone! Figlio di puttana bolsevico! Buge lui! Servirebbe un pullman per salvarli tutti! Orfani? Ti sciolgo e ti trasformo in un piercing per il mio cazzo! Perfetto! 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 Oh! Oh cara! Oh! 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 Posizipa in nostra madre Rusia! Sì